Musica Posso entrare? Un momento Entra Io veramente preferivo una rossa Basta chiedere Dov'è Acqua Santa Giù? Allora Ti ha chiesto dov'è Acqua Santa Giù? Dov'è Acqua Santa Giù? La taglia di Becker ti resterà sul gozzo Vieni con noi Volentieri ma non posso uscire così col culo di fuori Giusto saresti troppo indecente Casa nova dei miei stivali Avanti comincia a vestirti La taglia di Becker!